Due gocce di lei, di Nando Silvestri. E la sera sprofonda in un mare d'inchiostro, ingoiando senza ragione l'eco lontano delle ultime voci di un giorno qualunque. Scivola piano l'inverno, tra sordide notti e gelidi umori. Ora che l'insolita luce di un nuovo sentore si aggira veloce tra strade affollate di ombre e nullità. Un brivido intenso corre lungo la schiena. È quasi un presagio che cresce, poi si dilegua in un respiro profondo, come cenere sparsa da un vento furioso. E d'improvviso mi parla di lei un silenzio maestoso. Scintilla il suo sguardo dipinto di luna e acque scroscianti, tra mille profumi leggeri di spezie e di viole che si levano intorno, saprei riconoscere il suo, prima che l'esile fiamma di un cerino acceso nel buio si spenga per sempre e si tuffi nel vuoto. La sua voce risuona nell'aria come corde di arpe sfiorate dal vento, come neve d'altura lentamente si scioglie nei fiumi di segrete emozioni. Due gocce di lei che mi inondano il petto. Potrei contarne le dita cangianti senza stancarmi, prima che un'onda leggera si colori di spuma, prima che svanisca nel nulla l'odore del mare. Oh notte, non lasciarmi da solo, avvolgimi ancora dentro di te, ancor prima che il sogno finisca, voglio annegare in due gocce di lei. Con inganni infantili stenderò le mie mani sopra le sue, mi ubriacherò di un sorriso inatteso. Come festanti orchidee scivoleranno i suoi neri capelli tra tremule dita. Sentirò che i suoi occhi di giada mi toglieranno il respiro. Le stelle, stupite, si prostreranno in religioso silenzio, invocando la luce che su essi, da sempre, si posa.